16 quanti punti hai? Cioè che grado sei? No quest'anno l'ho fatta in intera anche forse nel prossimo anno ne farò Compari e tu scendiamo qua Tu casomai dopo vedi casomai ti dico delle cose se poi ti piacciono queste cose ti fai l'abbonamento di un euro però hai un sacco di cose poi se non ti piace fa nulla quanto lo fai il primo che mi è capitato il live che era simpatico l'ho lasciato white morto uno no no non pushare perché lo iscanto ma che scoglione oh E' roba una vita di merda bro Vabbè uno dietro No vabbè tutti voi Vieni qua bro viene Hai coltivo in test? Eh, frano! L'ho fatto Pazzato tu? Non ci sono Morto Morto? Ho la tua amicizia Fai questo secco? Ah no dove stanno? Non l'ho visto No Ah, grazie Quanti chilometri tu puoi? Una macchina qua Auto? Let's go Questa è qua Bliù? Io ho 15 Blu a 1 Più forti fratellino Più forti? Si Superlord No Quanti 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 Aspetta il muro Vai ce l'ho io Aspetta Aspetta Cazzo altri dietro Morto Aspetta Aspetta Morto Mi sono ammazzato un altro team che arrivava da dietro C'è un team che arrivava da dietro Ma una gente qui ha chiesto diendro Esatto Chau C'è un po' la patra che duego io ne ho vede vi ball morto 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 ok fra arrivo un secondo arriva un altro e vendino troppa di giù mi sono troppato sono dietro un angolo muro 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 arriva qui ce l'ho io ok fatto uno c'è no arriva con l'altro ho laiki comunque distrutto una terra massimo bravissimo guarda lì sto scappando il safe arriva aspetta scappando il safe arriva aspetta bro malavra ma dio bonsai scappando il safe scappando il safe bravissimo ma non ma è ma è non vatten'affanculo bastardi fratellino muoviti vatten'affanculo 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 no Haninala mamananinana Haninala naninede Oh il muoio Cama mainly Vai non ti preoccupare bro uai tutti i cinque ti da uno ma quanto cazzo godo bel game comunque ce devo dire la verità bel game ma per quello che sarà vinciamo perdiamo comunque sempre un bel game rimane ah io ve lo giuro se lo prendevo mi tagliavo il cazzo un bel game rimane oi la da shira bordo voi che si imbaga Vimmo pro Ixi, vimmo Vimmo pro Ixi